Tornando insieme, buonasera a tutti quanti, buonasera, come state? Siamo felici di stare qua stasera, ringraziamo Mimmo Cannone che ci ha ospitato in questa bellissima manifestazione, bellissima, onoratissima, allora noi presentiamo una canzone molto bella, la canzone porta come un titolo Tornando insieme perché prima c'era una piccita, meno male, meno male, allora se la regia è pronta, noi siamo pronti Facciamo un applauso anche al nostro presentatore, al nostro presentatore, Giuseppe Lappa Faccio un po' compagnia perché vedo che la regia fa... Allora voglio dire una cosa importante, regia mi dai luce per vederti per cortesia? Grazie, ci siamo con la canzone? Che belli facci! Mi fate un segno regia per cortesia? Ah ok, grazie Come siete bello, quando noi parliamo a lontano, non lo dico napoletano, siete più belli perché in modo io capisco e andiamo avanti Voglio dire che Ciro Perna insieme a Nunzia Ferri cantano veramente tantissimo, cantano da tanti anni, hanno girato veramente tantissimo Di lungo e largo questa città bella di Napoli e questa sera sono giustamente voluti qui dal famoso premio Città di Napoli dell'Accademia Internazionale Partenopea Federico II di Napoli, voluti ovviamente per questo magnifico premio Ed era giusto anche se mi permettete di dirlo, è anche meritativo perché due artisti che da tempo viaggiano nel mondo della canzone napoletana è giusto che loro fanno tanto per la canzone, è giusto che ogni tanto le accademie, le associazioni e coloro che ovviamente si interessano di questo vengano anche riconosciuti Ci pensano un poco E questa è la cosa più bella Io sono contentissima perché tu sai, ho volcato il parco di Canale 5 Quindi sono contentissima Voglio ricordare anche questo che Nunzia Ferri è stata a pomeriggio di 5 con un meraviglioso frano Sono stata got talent Italian got talent Con una grande canzone Un ballo di Ciatone Però stasera noi cantiamo un'altra canzone Stasera io dicevo quella cosa alla mia partner No perché ha ballato con il Cavaliere di Canone Dicevo e mo ci roperna pure festeggia i 40 anni di carriera E mo ci roperna e Nunzia Ferri tornano insieme Ma è giusto che torniamo insieme anche noi Quindi se la regia è pronta Torniamo insieme Volevo fare anche Allora se per cortesia qualcuno dei nostri va a chiamarci la canzone alla regia La signora Carmela dove sta? In modo che ci date aiuto alla regia Perché evidentemente non la trova Ecco Questo è il bello della diretta Questo è il bello della diretta Ecco qua Tu si bella Bella, bella, bella Ah quel pezzo lì non si può fare Dai, dai, dai Dai, dai, dai Dai, dai Ah ma tu mi stai ripetendo Ah capito ma ciao Allora siamo pronti? Io sono pronti Hanno ragione ma è molto tardi Ognuno sta stanca stammatina Eh eh Onde ma è il Paestri? Poi mi trovo una base Sapete se va via Ah Allora questo è il bello della diretta Eh lo so Però se non è bello Noi dobbiamo comunicare con la regia Regia che succede? Mi dici Sì, prego Sì Siamo cercando di ricaricare il piano Però noi ci hanno dato che era danneggiato Ah ecco Ah la base è danneggiata Hanno ragione E io ci ho fatto un po' provocata schietta Che la gente sono cattiva Ci stanno un sacco di persone Allora noi nel frattempo vi diamo il premio Città di Napoli Ciro vieni qua Vieni qua Nel frattempo vi diamo il premio Vieni Rosanna Vieni anche tu Ti presento Ti presento innanzitutto Ciro Perna E Nuzia Ferri Vieni Rosanna Vieni, vieni qua Vieni, vieni Ecco qua nel frattempo Nuzia Ferri Vieni qua Ecco qua Buonasera Piacere di conoscervi Buonasera Nuzia Rosanna Romano Buonasera Benvenuta Grazie Grazie Diciamo che questa coppia di artisti E' una coppia che ha scosso successi a valanche Anche se un po' di tempo addietro Però sono due personaggi che a Napoli sono voluti bene da tutti E in ogni evento non c'è un matrimonio, non c'è una festa che non sono presente Era doveroso per me invitarli Grazie Esattamente Perché sono meritevole oltre che tanto tanto amici nostri Io nel 1979 ho lanciato una canzone che l'hanno cantato un pochettino tutti Ritorna Amore Ritorna Amore Faceva così, guarda Ritorna Amore Ritorna Amore Il da sti braccia Te sto a spettarmi Niente è cagnato Allora tu sei il bambasco Vai E allora Dalla regia mi dicono che siamo pronti Siamo pronti Ok Grazie Vai Quanto tempo che è passato non vuoi spettare di contrarre Da già pensato assai, tutto distante senza d'abbracciare A chi lui è ornagata già assata, sa vita mi è stata durmandata E tu ti è che passato non vuoi spettare di contrarre Tu mi dà già pensato senza mai ma stancata A chi lui è ornagata già assata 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 Grazie a tutti.